bella a tutti ragazzi, sono nuovi, ho fatto che avete 7 anni, c'è qua i nuovi allora ragazzi cerchiamo di fare una partita decente ci buttiamo a bordo, mi si lasco no, è solo chiamate sulla chiamate sulla Sì, che bello! Oh, sì, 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 sì. oh e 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 vai a casa vai a casa meglio vai a piangere non non le ho uccisi tutti e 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 partita che era che stava cosa io a bordo bislacco è la prima città 4 che la dominata e e e e e e e e e se pari ma mi faccio per vita c'è stato sempre di vita ma c'è mi metto a guardare l'alma mentre io mangio ma l'è bella ma l'è bella è stata mi sento la pistola che non ti fa paura io l'ho che pensi al posto lei al posto di chiesa la ripentirò il posto dell'acqua fatto bene e poi tu lascia la medaglietta che devi fare la double pompa la medaglietta no devi fare la double pompa e che palle rosse gialle non mi costruisce ma e' roba e' roba e' roba C'è un patto Andiamo a subire C'è un patto Sì, non c'è quando... ...imera la venta di tutto ciò è hai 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 amore che qui ci riuscite per uscire il povero vabbè fettatevi fettatevi di voi fettatevi di voi ma basta un po di nata bb fettate fettate fettatevi vuoi non rompermi sempre solo oh there fuya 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 pronto corda ritче corda aspetta dai di servito Non è possibile Perché io no Eh tu sei uno scudo almeno Da che non stanno player Mannaggia qui Sto scema Una chi Bravo Diego Bravo Diego Che schifo Diego Vabbè ragazzi Spero a questo video vi è piaciuto Scrivetevi al canale Non c'è un like Ciao ragazzi Scrivetevi al canale